Ciao a tutti ragazzi, io sono Alice e bentornati sul nostro canale di gameplay con una puntata, la prima, in cui gioco da sola StumbleGuys Io la guardo da lontano, sentirete la mia voce, non mi vedrete ma sentirete la mia voce Ok, io ho proprio bisogno che ci sia lui perché gli ho detto, allora io questo gioco non so giocare quindi ho bisogno che tu commenti nel mentre che io gioco perché magari poi c'è troppo silenzio Guarda che intanto c'hai dei premi gratuiti Ah, premi gratis, vediamo Ah giusto, non devo girare Se c'è il leggendario veramente me ne vado, però quando non gioco io No, no Ho il vecchietto No Le gemme ma non ci credo Ecco, nuovo giro, nuova corsa Dai, leggendaria, leggendaria Dici sempre così, ma tanto E allora sai cos'è? Ti prego Eh madonna Ma lo fanno a posto Comunque mi hanno detto che i gettoni servono per trovare delle skin Ah, quindi poi Oh, Rara Oh, Rara Normale Numero 10 Bello, mi piace Oliver Kahn Ecco la ruota Vai, ruota che è sempre Giro sfortunato io direi No, infatti fortunato non c'è niente di tutto ciò Non comune Normale Vabbè dai Neanche quello Guarda, la prossima è la leggendaria Questo dovrebbe essere l'ultimo, vediamo Ok Ti prego, ti prego, ti prego Rara, Rara, Rara No, figurati No, ma dai Raga, ma è scriptatissimo Ma dai, ma cos'è? Certo che è scriptato Boh, niente Ma vai a vedere un attimo nel negozio Vediamo cosa puoi fare con Dove devo andare? Vedi, con 35 di questi puoi prenderti una skin epica Quanti ne abbiamo? 11 Però potrei comprarmi Robin Hood Perché ho 70 gemme verdi Vabbè, ma quelle non le sprechiamo Ma no, infatti non le sprechiamo Non me ne frega niente, dai Io adesso sono un pollo, lo sapete Ho vinto io questa skin Ok, iniziamo la prima partita Mirko, mi raccomando, devi starmi vicino Sì, io sono qua, io sono qua Vado Non mi si vedrà, ma sono qua Devi guardare anche me Sicuro, sicuro mi capita No, qua scivolo Oh, la tua preferita, Ali Però in realtà l'ultima volta c'ero quasi riuscita Quindi potremmo provare Vai Brava, e già che sei partita senza frenare Eh, sto già un po' frenando un po' perché Uff Vabbè, qua è normale frenare No Piano, piano Allora, ce la posso fare Piano, non ti nervosire Vado E non metterti le dita davanti allo schermo Hai ragione, hai ragione Brava, raga, è brava Sì, ce la sto facendo Però qua devo Ecco Oh, incredibile Ecco Come faccio a girare la visuale, amore? Con la mano Ok Ma dall'altra parte, dove vai? Dall'altra parte Devi vedere la strada Amore, non vedo Ma devi vedere la strada Ma gira Ah, così? Ma guardate No, raga Veramente non era No, no, no Ma gira la visuale Come devo fare? Ma come devi Ma sei seria? Ma sei seria? Oh No, mi ha portato Il pollo che vola Ma mi facciano veramente le parole Oh, oh Cavolo No No, aspetta Vedi Ma dove vai? Ma scivola Ma dove vai? No, no, no No, non ce la posso fare Ti prego, 12 Devo essere io Ma dove? Ma perché vai storta? Ma vai dritta Guarda come vola No Mamma mia Raga No, raga Non ce la fa Te l'ho detto Che non sono brava No, raga Non ce la fa Faccio cagare proprio No, ce la devo fare Perfetto Nuova partita Mamma mia ragazzi Speriamo Devo farcela Perché io mi faccio prendere al panico E quello è il mio problema Allora Spero che sia perlomeno Quello dei tronchi Che sono abbastanza brava In quello, dai No Eh, lo sapevo Di nuovo Ma sembra fatta a posto Ma perché scivolo Se no ce la farei Se non scivolassi Sì Eri prima Ero Hai detto bene Ok No No, raga Non è proprio cosa Non è proprio cosa Senti allora Inizia a girare da prima Da prima Non arrivare fino a sbattere in fondo Gira da prima Ok Oh, brava Via, via E ce l'ho fatta Ok Sì, ma così non vedi niente Oh, no Come faccio a girare ora? Ma come Ma tu Ma dimmi la verità Ma sei serio O stai O stai trollando i tuoi scritti? No, te lo giuro Mirko Ma non vedi niente Ma girala Ma ce la fai Ecco Girala così Ma aspetta Perché va lì? Ok Andiamo Dai uno su sedici Ce la posso ancora fare? Mamma mia Guarda dove è rivolto il cannone Ok Piano Salta Oh No Ma dai Però Un gioco Dai Un gioco veramente merdoso Le parole Salta Ma salta prima Ma perché non salti? Scusa Salta No Non ci credo Non ci credo Guarda guarda Stanno vincendo No sto perdendomi Sto perdendomi il co Assolutamente incredibile No Tutto ciò che sto vedendo Non è reale Non è reale Tutto ciò che sto vedendo Ma tu mi stai prendendo Di la verità Raga Velo gioco Dai Di la verità Amore Di la verità No mi viene da pianto Non sono capace Di la verità che sei un troll Dillo Oh bene Quello che piace a me è questo È il livello che piace a me Ce la posso fare Mirko guarda Brava Ehi No No Niente Ma se tu vedi Che facendo così Non funziona Perché continui a farlo? Perché ho dei problemi Sempre detto Oh No No Brava Bravissima Sì questo lo so fare Ok No Non abusare del tuffo Non abusare del tuffo E mi piace tuffarmi Basta semplicemente il salto normale Perché ti fa perdere tempo No Scusami Ok Qua vado E niente Io gli ho detto appena di non abusare del tuffo E lei si tuffa Eh ma dovevo salvarmi Mirko No il tuffo serve soltanto in casi disperati Quello non era un caso disperato E si tuffa Vedete raga quando dico che lei non ascolta E proprio questo Dai ti prego Ci sto provandomi a salvarmi Un bel tuffino eh No, qua dovevo salvarmi sul serio No, ma dai, però No, veramente, questo gioco, veramente No, no Vai, cagnotto, vai No Ma dove vai? Non c'è Non c'è più la strada e non andare più avanti, no? Non vedo niente, Mi, non vedo niente Ah, da lì ci piace il tuffettino, lei è una nuotatrice in realtà Dai, mi sono salvata, dai Oh, hai capito che devi aspettare Oh, sì, sì, sì Peccato che hai finita la partita No, no, vabbè Se non ti tuffavi, mi facevi un salto normale, arrivavi Niente, niente, gli piace, niente, si tuffa Ascoltarmi un attimo, fai un salto normale, non tuffarti Eh, qua cosa faccio? Salta No, scusa Mi ascolti? No, no Dai, vabbè, cioè Dai, su tre partite non hai superato una volta il... C'è, capite Raga, raga, sapete che secondo me sono io che le metto ansia Adesso io vado un attimo di là No, ti prego Tu fai una partita senza... partire Tu, fai una partita senza di me Scommettiamo che tu mi urlerai che sei passata Oh, eh no, mi è capitato un livello facile ora Grazie che... Meno male che le donne sapevano fare tante cose con tempore No, io non ho mai detto di saperlo fare Ecco Subito, eccola là Subito che sbaglia Dai, non ci posso cre... No, vabbè Non ci posso credere Mi stanno colpendo tutti i palloni Dai Ecco Te pareva Ci sono tutte le pare che mi prendono, eh Ok, raga, raga forse... oddio Ma va, fan brod No, ma io non... ma perché sono così? Ma perché? Dai Sei passata? Sì Io te l'ho detto Io te l'ho detto Che ansietta che ho avuto Ho avuto una certa ansietta Devo dire la verità Ok, tanto adesso mi limino al prossimo livello Cosa credete? Semifinale Dai Abbastanza facile questa Sì Non l'ho mai fatta prima Ecco subito che mi tuffo Mirko Cioè ma guarda Oh, cavolo Cavolo ragazzi No, no Perdo, perdo Perdo Palese che perdo Perdo Oddio Oddio No No, ho perso No Mirko Non ci credo Stavo vincendo Mi stavo vincendo Non ci sto credendo No, non ci credo Ero nella linea Che arrivava alla fine Bene ragazzi Ci riproviamo Questo è il livello Che so fare in realtà E sono caduta Qua sul bordino Sono caduta Vergognosa Vergognosa Se ti impegni qua Ecco qua ti devi proprio lanciare Perché così Ecco La visuale aveva ragione Mirko Dovevo metterla meglio Perché così avrei visto le palle Ok Perfetto Perfetto Mi devo nascondere dai palloni Perché sono alla fine Oh Mio dio Raga mi sono qualificata per prima Mirko qualificata per prima Hai visto Senza chi me giochi meglio Mamma Che bello Bene Livello successivo Vediamo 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 No Ok ho perso Indovina che livello è Ghiaccio No Quello del pallone da calcio Ah io quello lo perdo sempre È impossibile Concordo Mi sono buttata pure io giù Al posto del pallone Vabbè non ho parole No comunque raga Questo qua è difficilissimo È proprio difficile questo Dai 2 a 0 Raga non ci credo 3 a 0 Bello Bellissimo Allora stiamo forse vincendo Forse stiamo vincendo Manca pochissimo Dov'è No Non debiamo far vincere No No 2 a 3 Ecco boh Ok abbiamo perso Perché adesso iniziano a fare gol loro Sto vincendo ora Sì 2 a 3 Oh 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 2 a 4 2 a 4 per noi Ok 2 a 5 per noi Io non sto facendo niente Devo dire la verità Io sto solo guardando gli altri 4 a 5 Mercoledì No Ok 5 a 5 È un problema questo Perché siamo pari 5 a 6 No Ti prego Io sto guardando tutto ovviamente No 5 a 7 6 a 7 Madonna Monti gol Boh io vado a fermare quella palla La vado a spingere via Un secondo Abbiamo vinto Qualificati No Lo scivolo Mirko Dai Piano poco per volta Piano No Ma che cazzo faccio Ok Non vincerò mai Ho già capito Non potrò mai vincere Perché c'è gente più brava di me Se vabbè Sto già perdendo Dai Non importa No Ho preso tutto Tutto in pieno Ho preso Tutto in pieno Ecco Ho perso Vabbè Però Sono arrivata in finale C'è da dire Bene ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Se così fosse Lasciate un like Iscrivetevi al canale Attivate la campanella Lo so che sono molto schiappa Migliorerò ancora Vi devo dire la verità Fuori camera Sono un po' più brava Poi sento l'ansia Della registrazione Divento più Maldestra Vero mi? Sì E niente Fatemi sapere se volete Altri video Con me Che gioco a Stambul Grice Magari insieme a Mirko Mi preferisco Quando gioca a Mirko Io parlo E tipo per lui E niente Noi ci vediamo come sempre In un prossimo video Ciao ragazzi Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa Dai che sei gabbagio Mirko Alice Game Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale Il video giornata È la coppia che scoppia Sono come noi La vita di coppia Vissuta da Eoi La coppia che scoppia È un'esplosione Mirko ed Alice È dentro il nostro cuore Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi